Il mio cuore è una farfalla, bambini buoni del prato, che presa dal ragno grigio del tempo ha il polline fatale della delusione. Da piccolo cantai come voi, bambini buoni del prato, liberai il mio sparviere con le pericolose quattro unghie da gatto. Attraversai i giardini di Cartagena, invocando la vervena, e persi l'anello della mia felicità su un ruccello immaginario, cui anche cavaliere una sera fresca di maggio. Allora, ella era per me l'enigma, stella azzurra sopra il mio cuore intatto, che avalcai lentamente verso i cieli. Era una domenica di erba medica, e vidi che invece di rose e galofani, ella spezzava gigli con le sue mani. Sono sempre stato inquieto, bambini buoni del prato. Il lae del romance mi tuffava in sogni di luce. Chi coglierà i galofani e le rose di maggio? E perché la vedranno solo i bambini in groppa, Pegaso? Sarà la stessa che nelle ballate tristemente chiamiamo Stella, supplicandola di uscire a ballare sui campi? Nell'aprile dell'infanzia cantavo, bambini buoni del prato, il lei impenetrabile del romance dove appare Pegaso. Dicevo nelle notti la tristezza del mio amore ignorato, e la luna lunera, che sorriso aveva tra le labbra. Chi sarà a cogliere i galofani e le rose di maggio? E di quella piccolina così bella che sua madre ha sposato, in quale angolo buio di cimitero dormirà il suo dolore? Io solo col mio amore sconosciuto, senza cuore, senza pianti, verso il tetto impossibile dai cieli, appoggiato a un grande sole. come mi pesa tanta tristezza, bambini buoni del prato, come il cuore ricorda dolcemente i giorni lontani. Chi sarà a cogliere i garofani e le rose di maggio? Grazie a tutti!